Sì, giù, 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 giù. Oh, oh, basta. Oh, dai, faccia il mio grazie. No, è nuvola, mica ti grazia. Dai, non ci avrei mica paura di una vicetta. Come l'hai preso assù? Ma prendi là su. eh c'ho le mani eh sembra c'hai paura dei gatti te faccio oh in bocca al lupo zio ci si vede venerdì ciao bello ciao